Davvero molto apprezzato al Teatro Morelli di Cosenza, canti e conti napoletani dal 600 al 900, uno spettacolo composto da tre racconti incastonati in un concerto, riproposta la musica colta ispirata alla tradizione popolare e orale partenopea. Il grande mattatore della serata è stato Rino Amato, cultore della lingua napoletana e fine attore e regista. È un modo di ritrovare un po' quella, come dire, quel calore che noi ricordavamo intorno al braciere, no? Dove si raccontavano le favole. E diciamo che la lingua napoletana si presta molto perché ha la musicalità e poi ha un bagaglio culturale e letterario infinito. Per cui ho pensato di riprendere questi cavalli di battaglia che avevo conservato in qualche cassetto da un po' di anni e con una novità. Riscopriamo Giambattista Basile e il suo Cundo dei Conti in una lingua barocca molto antica. Lo spettacolo, l'undicesimo, prodotto dall'Associazione Culturale Cosentina Tolda 86 Teatro Musica, è stato patrocinato dal Comune di Cosenza e ha dato spazio anche al teatro di Eduardo e di Salvatore Di Giacomo. San Danno fece segno a San Giacchino. San Giovanni, mi paro Salvatore, lancia la Gabriele Annunciatore, pulisse, sa, poteva spalmare, tanto come vada a terra, se su sette, strimpanno, fermi tutti! Dove andate? Se veramente uscite per riato o paraviso, non lo posso fare. Ad affiancare Rino Amato è stato l'ensemble Aria, formato da Daniele Fabio, chitarra, arpa e voce, dal tenore Franco Ruggero Pino, dal soprano Teresa Musacchio, da Katia Mancuso alla viola da gamba e da Danilo Di Palma alle chitarre.